Arrivederci Io no, non voto, non ho ancora compiuto 21 anni Ma voi sì, voi dovete votare tutti Ci senti così importanti quando si ha diritto di votare? Beh, voi vota tutti eh Bruna e avvenente, la classica bellezza mediterranea Nel 59 interpreta con le più belle attrici del momento Un ruolo nella vita notturna di tre giovani sbandati Il film è La notte brava di Mauro Bolognini Con altre cento pellicole la Schiaffino è stata spesso al centro dei pettegolezzi Sposata due volte, la prima con Alfredo Bini e poi con Giorgio Falche Seguono un divorzio e le relative battaglie legali per l'affidamento del figlio Che hanno fatto notizia per molti anni